Un applauso, è splendida, bravissima, bravissima, un applauso più forte, bravissima, brava, fantastica, brava Sto divertendo, vi ho visto che ho fatto dietro le quinte, mentre mi ti ricchiavo tutta, veramente Devo dire che qua è favoloso, venire ai leoni è stupendo, quindi se volete vedere me, se volete vedere lei e lui e tutti quanti, già era Stella che la prossima settimana verrà e tutti quanti, dovete venire qua, solo qua, piazza leoni Ma anche se volete mangiare, perché mangiando potete anche vedere noi, dove, ai leoni, piazza leoni, numero 67, di fronte ai villerodili Questo lo dobbiamo dire, essendo non ci possono vedere, se non sanno dove è leoni, lo troverete sempre scritto in sovraimpressione Il numero, potete telefonare, chiamate qua anche per vedere noi, per pernotarvi per cantare, perché non venite così a scoppo Perché magari trovate tutto esaurito, a scoppo, in inglese, non venite così a casaccio Allora, io so che tu canti, come tua cugina Gera Sì, ho coinciso, ho coinciso, poi fino ad ora questa canzone l'avete vista cantata da altri Poi la vera cantante l'ho incisa io, ero a New York, quando già rappresento del CD E stasera finalmente la posso fare io, quindi ho bisogno di una sedia intanto Una sedia? Una sedia, anche di questa, no, questa qua va bene Uno sgabello piccolo Sì, perché dobbiamo fare un po' di atmosfera, grazie Allora io vi saluto Va bene? Mi devo pure le scarpe così facciamo atmosfera Allora ti presento? Sì Perse 20 centina e non fa niente Allora dai, presentami Signori e signori, direttamente da New York Katiuscia in Parole Parole Che cosa sei? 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 Chiamami Tormentor Time, c'è chi ci sei Caramelle, non ne voglio più Le rose e i violini, questa sera raccontarli a un'altra Le rose e i posso sentire Quando una cosa mi fa, se mi fa Quando il momento è dopo si metterà Parole, parole, parole Parole, parole, parole Parole, parole, parole Parole, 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 parole Parole, parole soltanto parole Parole, parole fra noi Che cosa sei? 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 Che parla meno ma può piacere a me Parole, parole, parole Parole, parole, parole Parole, parole, parole Parole, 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 parole Parole, parole, soltanto parole Parole, parole, parole Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501